comunque parlavamo di battaglie, di odio, di rabbia e qui e là alla fine Wender è riuscito a realizzare il sogno di molti Wender è riuscito a mettere in contatto Santina con Ennio, cioè praticamente l'ignoranza suprema del mondo insieme in questo Wenderland meraviglioso, ci colleghiamo, andiamo faccia a faccia faccia a faccia Amici, torna il faccia a faccia dove vado a prendere delle voci famose di personaggi dello Zonico di 105 li metto insieme e vengono fuori i disastri, oggi utilizzerò quindi le voci registrate di Santina e chiamerò lui sì avete capito che il contadinone dello Zonico, Ennio, siamo pronti perché viene fuori un disastro un disastro pronto? pronto pronto? pronto eh no! oh finalmente ti fai sentire ma chi sei? cosa hai detto? era giovane chi sei? mi ascolti allora? eh? ma chi è? ma chi sei? ma chi sei? come ti chiami? ma che cosa vuoi? non stami a sentire eh? io ti devo dire una cosa eh dimmi brutto bastardo sei scusato lo so eh no! no! adesso non più! non più! lo ero! lo ero! non sa più la voglia! non sa più! ma che cosa vuoi? che cosa vuoi? che ora te la smetti? ma ce la smetto di fare che cosa bruza l'abbattato! dimmi chi sei? risentiamo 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 ma stavolta più piano risentiamo ma stavolta più piano dimmi chi sei? dunque ti parli bene ma chiede ma che me? ma che me? ma che me? guarda io sto buttando giù il telefono eh ma metti il tuo telefono ma hai chiamato te ma hai chiamato te ma hai chiamato te hai la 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 hai la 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 tua madre la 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 tua madre bravo e allora mi rispondi ma che vuoi? ma metti la la donna non ce l'ho più una voglia la voglia e senti ti devo dire una Eh senti, ti devo dire una cosa, ti devo dire una cosa, ti devo dire una cosa, ma non posso parlare mai, io vieni a parlare, io sono fatta rossa, quei capelli rossi. Apecciamata rossa! C 85 00 Politica. Mi devi lasciare stare! Dimmi chi sei? P***o! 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 Guarda a c***are! Guarda a c***are va! Mori! Mori! C***o lo speed date era proprio! Lui è romanticissimo! E' proprio uno che ci sa fare con le donne! Speed date! Lo speed gate! P***o! Prego!